piove salute alla sant'è di Do no, no, Dio no Dio no salute alla sant'è di Do salute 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 grandissima serata domani vi aspettiamo alla piscaria del bugiardo noi stiamo a pranzo là Siccome avete scritto in tantissimi di Verona Noi saremo là con i nonni Con tutti e vi aspettiamo lì Vero? Vi aspettiamo lì Dalle una in poi se volete passare Siamo a Verona e saremo in giro per Verona Quindi più di così Capello blu E non c'è più Allora l'ultimo video Che ho postato che nonno mi taglia i capelli E ho visto tanti commenti brutti Veramente Non mi voglio esprimere Perché sennò Diventerai cattivo Io non sono mai cattivo Sono una persona che vede sempre il positivo nelle cose Infatti stasera Tutti quelli che hanno commentato Devono stare zitti Perché stasera una persona di 96 anni Si è sentito più giovane Si è sentito partecipe E ho fatto partecipare Tutta la mia famiglia Siamo stati insieme E ci siamo divertiti Questo è quello che conta di più Per il resto State zitti Avete solo Quei pochi secondi di gloria Perché scrivete Pi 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 Vi sentite importanti Ma dovete stare zitti Stasera ci siamo divertiti tutti E ve l'ho fatto vedere Quindi Il resto non conta niente Buonanotte Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti